Gloria, gloria a Gesù Cristo! Guardate che bellissimi paesaggi! Cari fratelli, siamo qua nella zona del Gargano! Una preziosa vista, gloria a Dio! Guardate che meraviglia! Oh, gloria al Signore! Alleluia! Guardate lì, carissimi, gloria a Gesù! Luoghi preziosi, veramente! Gloria al Signore! Arrepientete, dico del Piavolo, e il Signore te reprenda! Grazie a tutti!